A Luisa Ranieri, che con Lolita Lobosco è entrata nelle case di tutti gli italiani portando Bari con le sue bellezze, i suoi profumi e i suoi colori nei cuori di milioni di telespettatori. Se oggi la nostra città è sotto i riflettori, gran parte del merito va a un'attrice capace di coniugare l'ideale di bellezza mediterranea con il talento, l'ironia e una grande umanità, incarnando al meglio il personaggio nato dalla penna di Gabriella Genisi, che è qui con noi oggi e voglio ringraziare. Scrittrice affermata e barese doc. Proprio oggi sono terminate le riprese della terza stagione della serie e per alcune settimane Luisa Ranieri è tornata a vivere nei vicoli della città vecchia, che ormai la riconosce a pieno titolo come parte integrante della comunità grazie alla sua autenticità e al rapporto intenso che ha saputo stringere con l'intera città. Il desiderio dell'amministrazione comunale è che qui Luisa Ranieri possa sentirsi ora e sempre a casa. La consegna delle chiavi della città vuole essere il suggello del legame tra questa meravigliosa interprete e la città di Bari. Con queste parole il sindaco di Bari, Antonio De Caro, ha consegnato nel corso di una cerimonia aperta al pubblico all'interno del Teatro Comunale Piccini le chiavi della città a Luisa Ranieri, amatissima interprete della serie TV Lolita Lobosco, che ha saputo entrare nel cuore dei baresi grazie al suo talento, alla semplicità e all'ironia. Evidentemente emozionata, Luisa Ranieri ha ringraziato anche il sindaco della sua città, Napoli, presente alla cerimonia. Sono molto emozionata, perché io ho molto amato questa città dal primo momento che ci sono arrivata, mi sono sentita a casa, forse perché ha un lungomare simile al mio, non lo so, però c'è qualcosa nell'aria, nel cibo, nell'essere baresi che ci appartiene un po' a noi napoletani, siamo molto simili. Io qui mi sento a casa, io qui mi sento come se fossi sempre forte che ho con questa città. Sono onorata, sono felice di essere stata accolta con tanto affetto dalla cittadinanza e quindi, che dire, un amore ricambiato.